Questa vicenda è veramente... Sembra calata la tensione tra il capogruppo all'Ars del PDL, Innocenzo Leontini, e il coordinatore regionale Giuseppe Castiglione. Il deputato regionale ragusano, in un incontro che si è svolto ieri sera, ha accolto l'invito del presidente della provincia etnea ed ha chiarito le sue posizioni. Ora Castiglione guarda con molto ottimismo all'appuntamento del coordinamento regionale che si terrà il prossimo venerdì. Lo spirito dell'iniziativa di Leontini non era contro il PDL, era ad adiuvandum. Stiamo costruendo una grande offerta politica, quindi in piena sintonia abbiamo ottenuto quel chiarimento che avevamo chiesto in vista del coordinamento regionale. In quella sede annunceremo tutta una serie di iniziative a sostegno del Partito Nazionale, a sostegno della candidatura premier di Alfano e soprattutto cominciamo a lavorare sul programma e potremo annunciare anche qualche grande novità che riguarda la individuazione del candidato a presidente della regione. Leontini può essere un nome per la presidenza? Leontini è una risorsa lo è stato per contrastare il governo lombardo e lo sarà certamente nel futuro. Mi pare abbastanza sereno rispetto ad una scelta che sarà collegiale, condivisa. Sul divorzio tra Leanza e Lombardo Castiglione non mostra alcuna sorpresa e non esclude che l'ex autonomista potrebbe essere una risorsa preziosa per tutto il centrodestra siciliano. Certamente nell'area del centrodestra, nell'area dei moderati, penso che anche l'apporto di Leanza può essere un contributo positivo.